duro bravo teso lì ok culo indietro schiena avanti vai giù su veloce basta vieni allarga senza zampe bene così gambe tese gambe tese vai senti bene la spinta dei piedi squat su veloce vai vai su su veloce giuro a posto attaccalo facile duro vieni indietro gambe tese allarga allarga gambe tese gambe tese aspetta che sono via via su veloce vai guarda fuori giuro andiamo che è quello lì teso gambe tese squat giù su vai vai allarga senza zampe allargale allargale punta le ginocchia fuori vai colpo su veloce vai sulla testa a posto le mani duro lì vieni gambe tese gambe tese qua duro di marmo squat fuori le ginocchia su veloce vai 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 su si metti però è questo veloce dai duro fermati apre gli schiamman vai squat colpo Shop d4 scos giù le gambe duro fermo fermo teso squat fuori le ginocchia dai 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 dalla ditta ti va giù vieni Ok, giù Un'altra, un'altra, un'altra Un'altra, un'altra, un'altra Fala con la presa alternata Stringi bene le mani Pettine fuori, spalla, dotte, spiepa Giù Le mani Spingi i piedi, duro con la schiena Scapa la dotte, pettine fuori Gonfia Giù Eh, ma ho la schiena, di te, voi aspettate il campo Dai, è deciso Dai, eh, forza Gonfia, gonfia, d'aria Gonfia, d'aria, decision, spingi con i piedi Vai, verso, acciate, acciate, acciate Giù Stringi le mani, gonfia Vai, vai, è partito, vai, vai, solo, solo Giù Bravo Andacca, attacca, attacca via la bravo il mio marco la struttura la cosa è una cazzata la città e di spingere con i piedi poi hai gridato ecco stai in silenzio, spiagno in piedi, non parte, non si muove, lo devi schiudare te piedi, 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 vai, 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 chiudilo, chiudilo giù ok goffio d'aria furo lì, fermo, fermo, ruota le spalle, fermo, fermo, ancora teso, via zu ja è in episodio l'aria mentre scendevi su, duro lì, scapola dietro, petto in fuori, vai su, spingi i piedi, cazzo porco cazzo, non devi, smette su, petto in fuori, petto in fuori, stringi le chiappe, via su, spingi i piedi, pieghi, che cazzo no tra i colpacci, fermo spalle, spalle indietro, fermo con i piedi, fermo, spingi a terra spingi i piedi, spingi i piedi, spingi i piedi, spingi i piedi, spingi i piedi no ma non sei duro, Daniele forza petto in fuori, petto in fuori, vai, scendi, vai in contro, vai, vai, chiudi il gomito goffio d'aria non ti devi giù va bene grazie grazie grazie